Buttati giù, buttati giù, non cade la moto, non frenare, non frenare, butta giù il ginocchio, gira col ginocchio Sono caduto Ah, mi sa che... è pericoloso? No, no, più altra cosa facciamo il sottolare Facciamo così, tanto si può fare Così prendi il pilastro laterale Vabbè, semmai ti ritrovi un per terra Giù hai la numero... Sei Sei o otto Qual'è la mia? Qual'è la mia? Qual'è la mia? Sei, otto Ah, quella di là E la mia è di là Bene fans, siamo qua sulle pit bike Ragazzi, mi raccomando, saldati, bene Bene fans, abbiamo iniziato il riscaldamento Siamo all'Ario Motorsport a Colico In questa fantastica pista indoor e un pezzo anche outdoor che oggi però è chiusa perché è pieno inverno e fa troppo freddo fuori Questa pista è su due livelli Questa pista è veramente una figata incredibile E la cosa bella è che potete girare in moto anche in pieno inverno senza congelarvi Adesso davanti a me è Luna Ciao fans Che sta zizzagando su mie indicazioni per scaldare un po' le gomme E facciamo ancora un mezzo giro così a zizzagare e poi direi che ci partiamo lanciati Vai, inizia a spingere! Attenzione! Attenzione, tornantone! Più il ginocchione! Non mi va! Bene, sono già ultima praticamente È che devo abituarmi Ecco, uno è caduto Di già? Sì Devo riabituarmi a sporgermi perché non sono più abituato Amore dove sei? Uffa! A fare il tempo? No dai, non mi diverto così Ti devo aspettare? Sì Eccola Uffa Dai, vieni a prendere! Ma tu prendi con quello destro e sinistro? Con tutte e due Dai che c'è gente che sta spingendo, mi batte Amore, venimi dietro però Sennò non riesco ad andare Fammi fare il tempo un giro Poi ti vengo dietro Dai col secondo tempo! Adesso lo batto, lo batto Dai Luna che ho il primo tempo Ho fatto 1.04 Dai che ti metto pressione Muoviti Guarda, guarda il mio nome che è No! Mi ha ribattuto infame! E lo supera? Buttati giù, buttati giù Non cade la moto Non frenare, non frenare Butta giù il ginocchio Gira col ginocchio Sono caduto Dove sei? Sono caduto Dove? E al tornante Ho fatto raffreddare troppo le gomme e sono caduto Lo aiuto Amore Attenzione adesso con l'aggressività Non riesco a passarti eh E cos'è che cosa? Cosa amore? Perché c'è uno dietro Siccome non si riesce a superare te lo segnala Occhio che ce n'è un altro Vedi come c***o ti devo superare? Eh, stammi dietro Eh, lo faccio passare, non lo so Attenzione Ho davanti due fatti passare perché sennò non mi avrebbero raggiunta Aaaaaaah Attenzione fans Sto perdendo tutti Non so se ho dietro qualcuno Ma hai toccato il ginocchio o no? No Dai impegnati Tu che s...no Tu che sminga Ho superato uno Hai superato uno? Brava Attenzione Attenzione Curbone Lanciata proprio lanciata al massimo No Faccio super tempo adesso Super tempo Super tempo Super tempo Super tempo Dai ti voglio vedere sotto il minuto Eeeeee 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 Yaaaah Maiii Gatta di nocchio Faccio avanti Mamma che... Mi si è chiuso l'anteriore e sono rimasto in piedi non so come ho fatto Stavo anche andando forte Che rischio Lì mi facevo male se andavo in terra Mi ha superato? Adesso gli copio le traiettorie E' che è basso Lui ne è più leggero Aaaaaah Ho preso la colonna con la spalla Stavo prendendo la colonna Eeeeee Attenzione mancano 6 minuti Adesso son caduto bene però Aspetta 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 Nora cosa hai fatto? Son caduto Ancora? Si Stesso punto di prima Come hai fatto? Eeeh stavo spingendo forte Basta adesso ho paura Spero solo di non aver rovinato troppo la tuta Mancano 5 minuti Adesso mi scopio le traiettorie a questo Che va forte Se spinge quello davanti Non riesco Non riesco Dov'è c***o andato? Cuore spigi Vabbè ho detto così proprio Eeeh record del giorno ciao Eeeh Uno ha fatto il record del giorno Sono qua dietro Sento il tuo gas di scarico Attenzione adesso lo supero Attenzione La tua moto ha appena sfiammato Attenzione Lely KTM si chiama Allarga che passo interno Eh? Eeeh ciao Ho detto allarga che passo interno No passa Passa Non è che caduto un'altra volta Attenzione Attenzione De Grichirus mi ha passato Mi hai lasciato passare dai siamo sinceri Unicorno aspettami Ti prendo ti prendo Dai che magari riusciamo a farci un altro giro 39 secondi 39 secondi Nooooo E' l'ultimo Impegnati Ultimo giro Ultimo giro E non sono riuscito a toccare il ginocchio Attenzione No Bandiera a scacchi L'ultima curva Toccata al ginocchio Nooooo Vabbè sto giro siamo arrivati tipo Terzo ultimo E penultimo No c'era una persona peggio di te Chi? Oh che cosa vuoi? Ahahahahahahahahahahahahahahahahahah Sei caduto anche tu eh? Sì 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 Io sono caduto lì sopra Andavo fortissimo Quanto mi son disfatto la tuta Un po' qua Un po' tanto Ero seguita due volte E io nessuna Però io sono fatto tempi più belli Se non si spinge non si cade Io ho spinto e tanto anche Me lo ha detto anche il tizio Comunque parla nei tempi Detto questo E' stata una figata Girare con i fans Ci vediamo tra due settimane Con un nuovo video Ciao fans Ciao fans Ciao fans Siamo all'Ario Motorsport E c'è Il nome? Johnny C'è Johnny che è arrivato dal lago di Garda in moto Cioè non è tanto l'essere arrivato in moto Il fatto che adesso che sono Che ore sono? Quale sei? Sono le 9 Sono le 9 Sono le 9 Ecco tipo adesso Deve tornare fino al lago di Garda in moto Col buio E il freddo che c'è qua Arriva Sì Arriva a mezzanotte Se riesci a scrivere con le maniche Te le amputano Dai Te lo è stato molto Ciao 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 Ciao